Buongiorno, bentornati con l'informazione in diretta di Telefriuli con il nostro TG delle 12:30 che apriamo subito con la cronaca. Coordinata infatti dalla DDA di Trieste, la Polizia Stradale di Udine ha scoperto un imponente traffico di pneumatici usati, due le attività che sono finite nel mirino. Il bilancio è di un arresto ed in flagranza e di più di 20 persone denunciate a piede libero. Sentiamo. Un uomo arrestato in flagranza e 23 persone denunciate a piede libero, sequestrate 120 tonnellate di pneumatici fuori uso e 200 batterie esauste. Questi i risultati di un'importante attività svolta dalla Polizia Stradale di Udine. È un'indagine coordinata dalla Procura Distrettuale Antimafia di Trieste sul traffico internazionale di rifiuti, un'attività che è iniziata nel 2019 tramite un intervento del personale della sottosezione di Amaro, che ha notato un movimento sospetto di furgoni che trasportavano pneumatici vecchi e ha dato inizio a un'attività di indagine che poi naturalmente si è molto espansa e che ha portato in queste ore all'esecuzione di decreti di perquisizione e sequestro da parte del dottor Frezza della distrettuale di Trieste, sostituto procuratore distrettuale di Trieste, per la chiusura di questi due siti di stoccaggio di imponenti quantitativi di pneumatici da buttare, pneumatici vecchi non riutilizzabili, e che costituiscono naturalmente rifiuti e che invece di essere smaltiti secondo le procedure previste dalla legge italiana venivano caricati su questi container a Udine, in questi due siti, presso questi due siti di stoccaggio, uno proprio vicino alla città in via Emilia a Udine e un altro a Pradamano in via Cussignacco di fronte a un noto centro commerciale alle porte della città. E in questi siti venivano stoccati enormi quantitativi di pneumatici che poi venivano caricati su container che raggiungevano con dei mezzi pesanti attraverso il trasporto intermodale, raggiungevano i porti di Genova, Gioia Tauro e Trieste e qui partivano su navi cargo verso l'Africa. Rimaniamo sempre sull'attività della Polizia di Stato che per il contenimento della pandemia esegue continuamente monitoraggi e controlli. Nel complesso dal 7 giugno a ieri la Polizia di Stato infatti ha controllato l'intera provincia, ben 2.990 persone, sanzionandone però solo una, mentre sono stati controllati 116 esercizi e attività commerciali. È una notizia che interessa anche il Friuli Venezia Giulia. Questa mattina infatti alle 8:31 è stato registrato un terremoto di magnitudo 3.0. Si tratta di un sisma che ha interessato la zona di Eraclea. Una sola chiamata, da quanto ci dicono i vigili del fuoco di Venezia, al 112. Non si registrano danni a cose o persone. La scossa è stata registrata e avvertita naturalmente anche in Friuli Venezia Giulia. E la proposta di riforma degli enti locali del Friuli Venezia Giulia giace sul tavolo della Commissione paritetica che ha sospeso l'attività nel passaggio tra il governo Conte II e quello guidato da Draghi. Ne abbiamo parlato con l'assessore regionale alle autonomie locali Pierpaolo Roberti. Servizio. Assessore, si lavora alla riforma degli enti locali, manca il passaggio in Commissione paritetica e il via libera dal governo. Purtroppo abbiamo avuto un po' di sfortuna in questa legislatura con la Commissione paritetica, che è composta per metà di nomina regionale e per metà di nomina governativa, quindi ogni volta che cade il governo la Commissione paritetica interrompe sostanzialmente il suo lavoro, a volte per mesi. È successo anche questa volta con il passaggio tra il governo Conte II e il governo Draghi. Sul tavolo della Commissione paritetica però giace la nostra proposta per dare un'interpretazione allo statuto che consenta alla Regione Friuli Venezia Giulia di trasformare degli enti in enti elettivi di primo grado, cioè il nostro risultato finale e il nostro obiettivo finale. Come sappiamo abbiamo già istituito quella sorta di scatoloni, quelle bozze di future province che sono gli enti di decentramento regionale, ci manca il passaggio successivo. Non appena il Comitato Paritetico comincerà a lavorare e ci darà una risposta precisa in questo senso, decideremo poi come muoverci e come proseguire nel percorso che abbiamo delineato. In questo momento quanto manca un ente intermedio tra regione e comune? Manca tantissimo, ma non perché ci sia la volontà politica di una parte o dell'altra di averlo, semplicemente per il fatto che esistono delle funzioni che sono funzioni d'area vasta. Le funzioni d'area vasta non possono essere svolte dal comune perché è troppo piccolo per svolgere quel tipo di funzioni. Pensiamo al tema del trasporto pubblico locale, pensiamo al tema della viabilità sovracomunale, pensiamo insomma a tante
funzioni che non possono essere incardinate in un singolo comune, ma non possono neanche stare in regione, perché la regione ha un altro compito, non deve gestire ma deve legiferare e programmare. C'è un obiettivo, una data per chiudere questo percorso, che comunque non è un percorso semplice, perché in mezzo c'è lo statuto? No, dovesse andare bene il passaggio in commissione paritetica, quindi con la norma d'attuazione, il passaggio dello statuto non servirebbe più. Quindi per questo noi stiamo attendendo che la commissione paritetica si riunisca e definisca anche quel tipo di passaggio e ci dia delle risposte se effettivamente si può fare come noi pensiamo, ipotizziamo, oppure no. Detto questo, non è che abbiamo delle scadenze, noi vogliamo fare il prima possibile perché semplicemente crediamo che nel nostro ordinamento manca quel tipo di ente che, ricordo, è presente in tutto il resto d'Italia. E sono forti i timori per le aziende con meno di 14 dipendenti a fronte del prossimo sblocco dei licenziamenti da parte di Will di Udine, che teme, lancia un segnale di allarme anche per la tenuta del settore automotive. Bene invece la siderurgia. Sentiamo. L'anno in maniera positiva col rinnovo del contratto dell'industria metalmeccanica e ad oggi la discussione sull'ipotesi d'accordo per la piccola industria, quindi segnali positivi dei primi mesi dell'anno, ad oggi ci troviamo ad affrontare le difficoltà che poi le vedremo col 1° luglio, dove non ci sarà più il blocco dei licenziamenti e ci sarà difficoltà a utilizzare la cassa integrazione Covid. Questo vorrà dire per buona parte d'aziende andare a valutare la possibilità della riduzione del personale. Questo sicuramente diventa una criticità per i prossimi mesi, che prenderà sì le grandi aziende, pur avendo una copertura di ammortizzatori sociali con un'eventuale cassa integrazione ordinaria, ma in particolar modo andrà a colpire tutte le aziende medio-piccole che ad oggi vivevano sostanzialmente di una cassa integrazione in deroga piuttosto che una cassa integrazione per Covid, che dal 1° luglio non sarà più disponibile. Il settore automotive è uno dei più in crisi a livello mondiale, anche in Italia. Sul territorio abbiamo la Marelli Automotive Lighting di Tolmezzo. La difficoltà di questa azienda che sta utilizzando ammortizzatore sociale, la cassa integrazione per Covid, è proprio l'approvvigionamento della materia prima sull'elettronica, e questo diventerà sicuramente un problema da gestire anche in futuro. È una bella notizia, un unico titolo di viaggio e un biglietto quindi per raggiungere Lignano nella modalità intermodale treno più bus dalla Tisana. Il servizio Lignano Link sarà attivo fino alla chiusura della stagione balneare, ovvero fino al 13 settembre prossimo. Offre l'opportunità di 46 corse giornaliere per l'intera settimana. Dallo scorso fine settimana è possibile raggiungere Lignano Sabbiadoro anche arrivando in treno da lontano. È il risultato dell'accordo raggiunto con l'auspicio della Regione tra Trenitalia e Riva Udine per il servizio denominato Lignano Link, una modalità di trasporto persone intermodale, treno più bus, per collegare la Tisana con Lignano in pullman in coincidenza con gli orari di fermata del Frecciarossa e dei treni regionali. Un'opportunità interessante, ha commentato l'assessore regionale al territorio e infrastrutture Graziano Pizzimenti, che si affianca ai numerosi servizi proposti dal sistema e dalla rete trasportistica alle persone che desiderano raggiungere e visitare il nostro territorio. È un nuovo servizio sperimentale per adesso con cui si può con un unico biglietto portare i turisti e non dal treno, quindi Frecce Rosse, treni regionali, si scende alla Tisana con l'unico biglietto, con un pullman si arriva a Lignano. Questo vuol dire che si è più coccolati, si arriva come turisti o meno nelle città balneari, e questo vuol dire speriamo e pensiamo che sia anche un modo migliore per incrementare il numero dei turisti a Lignano stesso. Per una buona estate, insomma, adesso una notizia di sport, niente da fare per la Web Gesteco in gara 1 della finale playoff del campionato di Serie B di basket a Cerreto Desi. La formazione del coach Pillastrini è stata costretta alla resa dal Fabriano, formazione molto esperta che si è imposta per 81-58. La squadra cividalese ha retto nei primi 2 quarti, poi il crollo inizia in salita quindi per la Web Gesteco questa finale di playoff. Già domani in gara 2, che si giocherà alle 20 sempre a Fabriano, dovrà quindi cercare di rifarsi.
E si chiama Uruguay, il cortometraggio girato nella nostra regione, coinvolgendo professionalità del territorio, che racconta la storia di una donna abusata in un reparto psichiatrico. Sullo sfondo anche naturalmente la legge Basaglia. Sentiamo. Un cortometraggio, Uruguay, che a discapito del nome è stato girato in Friuli Venezia Giulia. Come dei Friuli Venezia Giulia sono attori, sponsor e patrocinio del Consiglio regionale. Ho cercato di ricostruire, prendendo spunto da dei fatti di cronaca realmente avvenuti, una storia che riguarda appunto una donna che viene abusata all'interno di un reparto psichiatrico. Ho trovato subito nella regione Friuli Venezia Giulia una regione accogliente, sapevo benissimo di quanto importante sia stata per tutto quanto quello che riguarda la psichiatria moderna e soprattutto per quanto riguarda la tutela nei confronti dei più fragili, la nascita della legge Basaglia, che appunto vede come teatro Gorizia con il subrientro di Basaglia come direttore dell'ospedale psichiatrico. Un ringraziamento a chi l'ha pensato e l'ha realizzato, perché è un cortometraggio che può realmente aiutare specialmente i giovani e le giovani di questa nostra regione a guardare in faccia le responsabilità che si hanno nei confronti del prossimo, che va sempre rispettato, e evitare in ogni modo qualsiasi tipo di violenza che prima di tutto lede la dignità di chi la pratica, oltre che l'onore e la vita di chi la subisce. Io ho conosciuto la sceneggiatrice Andrea Simonella, mi ha fatto leggere la sceneggiatura, mi è piaciuta molto, ho cercato di dare una mano sia segnalando al Consiglio regionale questa iniziativa, sia cercando di dare una mano con alcuni sponsor, perché penso che il segnale che viene dato sia molto importante, anche nel ruolo di consigliere regionale, comunque di amministratore locale, sia giusto andare anche un po' a toccare le coscienze delle persone. Ci tengo a precisare che è assolutamente un cortometraggio che pensa alla figura della donna vittima di violenza, ma soprattutto all'interno di un contesto un po' più ampio che riguarda la violenza perpetrata nei confronti dei soggetti più fragili. E si chiude qui questa edizione del nostro TG delle 12:30, ma rimanete con lui perché tra pochi minuti abbiamo l'appuntamento con A Voi la Linea, con collegamenti e dirette dal nostro territorio. Intanto vi ringrazio per l'ascolto e vi auguro un buon pomeriggio.